Treno in transito ordinario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito ordinario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito ordinario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito ordinario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito ordinario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Treno in transito ordinario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Grazie a tutti.